molto importante perché innanzitutto per i ragazzi, soprattutto per i giovani più piccolini, è uno sport molto spontaneo, molto semplice da apprendere. Anche noi adulti, quando parliamo di palla avvelenata, perché il dodgeball viene molto associato alla palla avvelenata, anche gli adulti si accendono un po' gli occhi perché ci ricorda il gioco che facevamo ai tempi di scuola. E il gioco comunque si è poi evoluto, non è più un gioco, diventa proprio una disciplina sportiva con un importante e consistente regolamento, e poi in realtà il gioco assomiglia alla palla avvelenata, ma poi è molto diverso rispetto ai vecchi giochi di gioventù. Per noi è un grande onore riuscire a organizzare un evento di questa portata, trattandosi di un campionato nazionale italiano, e ospitiamo con l'occasione un bel numero di atleti, sono circa 170 atleti. L'attività Under 16 è cresciuta molto, infatti nel campionato nazionale, che questa è la terza tappa che svolgiamo, ci sono 11 società, siamo arrivati a mettere in campo anche 16 squadre nell'ultimo torneo, quindi è un'attività che si sta sviluppando molto bene e negli under ancora di più proprio. Come attività invece a livello nazionale c'è stato un grosso incremento anche nella parte maschile e femminile anche. Onorati di ospitare questa prima tappa, anche perché è uno sport non ancora molto conosciuto, molto divertente, veloce, che si addice a ragazzi e ragazze, e quindi speriamo che possa essere sviluppato anche nel nostro comune. Diamo molta attenzione alle pratiche sportive anche. Praticare sport, soprattutto in gioventù, vuol dire salute da tutti i punti di vista, quindi fa piacere che sia seguito ovviamente anche dal pubblico. Il Comune di Vassola offre ben 22 attività sportive in 12 location diverse, tra campus sportivi e piscine, palazzetto e palestrine varie. Per noi è fondamentale educare i ragazzi con lo sport. Credo che dopo la famiglia e dopo la scuola lo sport sia molto importante per l'educazione dei giovani, e Vassola fa di tutto per portare avanti questa attività.